elicotteri della polizia per legge non possono essere armati. Sì, ma le circostanze lo possono imporre, no? Insomma, è un elicottero da guerra. E come lo chiamano questo rompitimpani? Lo speciale. A qualcuno gli ha già trovato un soprannome. Cosa? Gli hanno dato un soprannome. Tuono blu. Signori, mettetevi pure a sedere. Eccolo che arriva. Non ha l'aspetto degli altri. E non vola come gli altri. Perché non è come gli altri. Tutto l'apparecchio ha una corazza. Una corazza d'acciaio speciale. Di 1 pollice di spessore. È equipaggiato con una mitragliera da 20 mm montata a prua. Le sue 6 canne rotanti hanno una capacità di fuoco di 4.000 colpi al minuto. E questo, signori, significa una tempesta di fuoco mai realizzata prima. Adesso fate bene attenzione e vediamolo all'opera. Le sagome rosse raffigurano i terroristi, quelle bianche i passanti, gente che si trova lì per caso. Ora il compito del pilota è colpire le sagome rosse e la macchina nera. Non deve toccare nessuno degli altri. È chiaro che in una sommossa bisogna mettere fuori combattimento i cattivi e salvare i buoni. Mio Dio. Naturalmente, con un simile volume di fuoco non verrebbe usato se non nei casi più gravi, come per esempio un'insurrezione. Bisogna essere preparati al peggio. Signori, un momento d'attenzione. Notate la selettività della mira. Non si tratta di un mitragliamento in un'azione di guerra col quale si distrugge quello che capita. Questa macchina sceglie i bersagli. State a guardare. Ecco, guardi, sono in frantumi tutte le sagome rosse. E anche qualche bianca. Si calcola un civile morto per ogni 10 terroristi. Una percentuale accettabile. A meno di non essere quel civile. Allora, ultimo passaggio, signori. Volete fare scommesse sul pullman della scuola? Guardate che non abbiamo detto niente al pilota riguardo al pullman. Vediamo se riesce a capire cosa succede dentro. Maledetto aggeggio.